Adesso nel bellunese a Taibona Gordino per la precisione, dove oggi è andata in scena la protesta di comitati e cittadini contro le centrali idroelettriche. Puntano il dito contro le speculazioni e il rischio dei danni ambientali. Vediamo perché. Provate a immaginare questa valle senza acqua. Perché? Ci sono già 3 impianti idroelettrici e ci sono ulteriori 4 domande di sfruttamento in tutta la valle che è lunga 7 km. I progetti per altre 4 centrali idroelettriche sul torrente Tegnassa a monte di Taibon a Gordino. L'acqua prelevata, messa nelle condutture e poi scaricata nel fiume chilometri più a valle, con il risultato che anche questo corso d'acqua, che rende unica Valle San Lucano, rimarrebbe quasi a secco con solo quello che viene chiamato il minimo vitale. Nessuno deve più venire a costruire centrali idroelettriche nel nostro territorio, che è un territorio unico al mondo, un territorio bellissimo, un territorio aperto al mondo. Noi vogliamo la nostra acqua. Non c'è torrente che non abbia una richiesta, 2 richieste, 3 richieste di impianti idroelettrici in un territorio già molto sfruttato, e le richieste continuano a arrivare perché ci sono questi incentivi che rendono l'investimento molto interessante. A Taibona in 1000 per dire no al centinaio di progetti presentati per usufruire dei contributi pubblici solo in provincia di Belluno, e le amministrazioni locali non hanno quasi modo di difendersi. Quasi niente purtroppo, sì, perché sono progetti e concessioni che passano sopra le nostre teste. Il nostro ruolo si limita a poter fare delle osservazioni oppure movimenti come oggi. E io dico un'altra cosa: le regole in questa situazione devono metterle i bellunesi, in un territorio che ha come risorsa principale l'ambiente, le nostre montagne e l'acqua. Dobbiamo gestirle noi. E le battaglie dei cittadini stanno smuovendo le acque. Abbiamo vinto in Valle del Mis in Cassazione, dimostrando che le nostre ragioni erano le ragioni del diritto. Abbiamo adesso ricorso alla Commissione europea per denunciare il processo autorizzativo della Regione Veneto. Abbiamo chiesto una moratoria su tutte le nuove concessioni. Da Taibona a Agordo la marcia di un lungo fiume di persone per dire che l'acqua è di tutti e va difesa dalle speculazioni e dagli interessi di pochi. E oggi è stata una giornata di